Leo Messi, Messi, Leo Messi, il sinistro milione del mondo, da Di Maria a Messi, dalla Baja, dalla Perdriel, sempre Rosario, la città del calcio, uno per l'altro, si sblocca la partita. Nel giorno in cui raggiunge Maradona come numero di partite giocate al Mondiale, Messi lo raggiunge anche come numero di gol segnati al Mondiale, perché segna l'ottavo, Leo Messi. Tutti in piedi per il miglior giocatore del mondo, rispetto per il numero uno, tutti ad abbracciare Leo Messi. Rosario, città del calcio, per questo calciatore che troppe volte è stato criticato, anche quando era a Barcellona, quando è arrivato, sofferente, da giovane, non ha mai dimenticato l'argentino, parla Rosarino, sente l'argentino del sangue, ha pianto per la selezione, ed è lui che la tiene in vita. Posso dire che la canzone è un'altra cosa?